Ciao a tutti, sono Claudio e il caffè è la mia passione. Oggi parliamo di un'importante novità Nespresso, la nuova capsula Nespresso che non ho qui ancora con me, ma andiamo ad affrontare questa novità importantissima che potrebbe cambiare di nuovo il mondo delle capsule. Prima di iniziare voglio premiare uno di voi che ha messo like ai video precedenti, che li ha commentati e che si è iscritto al canale e in questa maniera dà una mano a sostenere il canale e a far sì che sempre più persone lo guardino. E voglio premiare Mary Michan. Mary, se stai guardando questo video, ovviamente scrivimi alla mail che trovi in descrizione, scrivimi i tuoi riferimenti, così vorrò inviarti qualcosa in omaggio di tanti caffè che mi trovo ad assaggiare e mi fa piacere, come sapete, condividere con voi un piccolo omaggio in ogni video e questo ovviamente lo faccio con tutti quelli che mi sostengono e che commentano i miei video e si iscrivono al canale. Condividete i miei video in maniera tale che più persone lo vedranno, più contenuti saranno di qualità. Passiamo a questa novità di Nespresso annunciata da pochi giorni, che è la nuova capsula, che è la capsula Vertuo. In realtà non è una vera e propria novità, perché il sistema Vertuo di Nespresso è stato già lanciato nel 2018 in altri paesi. Come spesso avviene, sappiamo che l'Italia non è il mercato principale di Nespresso per quanto riguarda appunto il caffè, bensì è un po' il mercato secondario, perché la capsula Nespresso nasce sì per incontrare anche il gusto dell'espresso all'italiana, però come sempre fa parte di una multinazionale che non punta solo all'Italia ma punta a tutto il mercato europeo. E quindi questa capsula Vertuo è stata già lanciata nel 2018, ma adesso finalmente se ne parla in Italia e sono uscite sia i caffè sia le macchinette compatibili col sistema Vertuo. Quando si tratta di una multinazionale come Nespresso e lancia un nuovo formato, di certo c'è da riflettere, perché diciamo che le capsule Nespresso hanno un po' rivoluzionato il mondo del monoporzionato e perché no, questa nuova Vertuo potrebbe fare altrettanto, quindi secondo me è importante parlarne. Ma questa nuova capsula cosa porta? Innanzitutto porta un sistema, una tecnologia che loro chiamano centrifusion, ovvero la capsula all'interno della macchina rotea fino a 7000 volte al minuto. Loro dicono che questa funzione centrifuga che avviene fa sì che il caffè abbia una crema e una schiuma particolarmente buona e eccezionale che solo con questo sistema si riesce a ottenere. Partiamo da questa costruzione che mi sembra più una costruzione di marketing piuttosto una vera esigenza. Il caffè da che mondo in mondo non serve, cioè non è necessario che ci sia una capsula che roti fino a 7000 volte al minuto. Quindi credo che sicuramente un sistema ingegnoso, molto particolare, per dare sicuramente più schiumosità al caffè, e questo è un qualcosa su cui posso starci, però che sia necessario per fare un buon caffè non credo che sia quella la peculiarità fondamentale. Io credo che un buon caffè nasca da una selezione buona di materie prime, una tostatura fatta bene, una macinatura fatta bene e un confezionamento fatto bene, che poi va a finire all'interno di una macchina in cui c'è qualcuno che fa un caffè fatto bene. Tutto questo comporta un eccezionale caffè. Diciamo che il Nespresso, come al solito, con i suoi sistemi cerca di rendere il processo più automatico possibile. Loro si occupano della parte di selezione e confezionamento, ma la mano dell'uomo è sempre meno impattante nelle loro macchine, perché hanno sempre sistemi molto automatici per fare il caffè e Vertuo arriva al livello massimo di questa automazione, perché la grandissima novità è che all'interno della capsula c'è un codice a barre sul bordo che la macchina adatta appunto per le capsule Vertuo riconosce e legge questo codice a barre e sa già che capsula avrà al suo interno, che caffè contiene, quanto dovrà essere la temperatura per erogare quel caffè per fare la miglior estrazione e quant'è la lunghezza relativa a quel caffè in capsula, perché come ci dicevamo, essendo caffè pensati per un mercato non solo italiano, nei mercati soprattutto del nord Europa a fare dei mug di caffè, quindi delle tazze di caffè americano o comunque dei caffè molto più lunghi. Quindi ci saranno circa 25 gusti disponibili già al lancio, con tante dosi di caffè che potranno essere realizzate. Mi spiego meglio: ci saranno circa 4 gusti, la cui erogazione verrà una tazza per espresso, che per un espresso è circa 40 ml, ci saranno 3 gusti double espresso, quindi un espresso doppio. Ci saranno 5 gusti di caffè che verranno erogati lungo, addirittura 15 caffè verranno erogati in un mug e addirittura 2 caffè erogati addirittura in 400 ml, 414 per essere precisi. Quindi come vedete c'è una tendenza anche all'espresso italiano, ma sono solo 4 capsule, tutte le altre sono per erogazioni molto più lunghe. Quindi la grande idea di Nespresso è che con il semplice inserimento di una Vertuo la macchina leggerà il codice a barre sul bordo della capsula, regolerà la macchina di conseguenza, la regolerà sotto la parte del flusso di acqua che inserirà all'interno della capsula, la temperatura giusta per erogare al miglior modo quel caffè, quante rotazioni fa fare a quella capsula in base al tipo di caffè c'è dentro e anche in automatico la lunghezza dell'erogazione tipica per quella capsula, perché come dicevo ci sono dagli espresso fino alle tazze grandi a 400 ml, quindi la macchina saprà cosa fare in base
a come riconoscerà questo codice a barre che ogni formato e ogni gusto di capsula avrà. Le macchine costeranno circa 149 fino a salire. E quanto costerà una capsula Nespresso originale Vertuo? Costerà come al solito per i prezzi Nespresso tra i 43 centesimi fino ad arrivare addirittura a 69 centesimi per le miscele più particolari come quelle aromatizzate al caramello, eccetera. Quindi sicuramente prezzi non proprio popolari. È vero pure, le misceline Nespresso hanno una buona qualità di caffè dentro, anche se poi spesso mal si sposano. Il gusto dell'espresso all'italiana molto forte e molto cremoso, sono sempre gusti un po' più leggeri della media di un espresso all'italiana. Ma diciamoci la verità, era proprio necessario quest'altro formato di Nespresso per cambiare tutto di nuovo? Sicuramente sotto il profilo Nespresso era necessario, perché ormai la capsula, e loro andranno a chiamare original, è una capsula che ha mille e infinite compatibilità, quindi per loro un mercato che si sta anche riducendo sotto l'attacco dei competitor che fanno buoni prodotti compatibili a meno di 20 centesimi a capsula. Quindi è un mercato su cui loro sono fortemente attaccati e hanno, come al solito, fatto out of the box un nuovo formato capsula che sposta tutto ad un altro livello, a un altro livello di tecnologia e a un altro livello di difficoltà nel limitare la capsula, perché innanzitutto il sistema Vertuo è ovviamente brevettato e in più hanno aggiunto un'ulteriore difficoltà, che è la difficoltà di replicare il codice a barre che ci sarà su ogni capsula, perché essendo che la macchina riconosce solo i codici a barre creati da Nespresso, per fare una compatibile sarà necessario appunto riuscire anche a copiare il tema del codice a barre. E ogni codice a barre, sappiamo da quello che abbiamo detto prima, che corrisponde a una lunghezza di erogazione, a una temperatura, che sarà quindi sempre più difficile fare una compatibile che produca un buon livello come le originali. Detto che, essendo un sistema brevettato, per il momento le compatibili non arriveranno, oppure ci saranno le solite battaglie legali a cui siamo abituati. Tutto dipenderà da quanto questo sistema prenderà piede in Italia, perché sicuramente se non prenderà piede non ci sarà questa guerra con le compatibili del sistema Vertuo, ma se il sistema prenderà presto piede, come è nelle intenzioni di Nespresso, sicuramente si inizieranno a trovare le compatibili e prima o poi usciranno, con tutte le battaglie legali che ci hanno abituato ormai con Nespresso, ma oramai parliamo di ricordi di circa 10 anni fa. Detto questo, che dire? Nespresso oggettivamente fa dei buoni prodotti, i caffè sono molto particolari, molto aromatici, secondo me costano tanto, forse talvolta troppo, e devo dire la verità, sono buoni prodotti se uno ama degustare, cambiare gusti, andare a inseguire le loro edizioni limitate, che io assaggio sempre volentieri perché sono molto particolari. Non rientrano però nel mio gusto quotidiano con cui mi piace fare il caffè alla mattina, perché mi piacciono più i caffè alle torrefazioni italiane, che incontrano un po' più il mio gusto, che è quello fortemente caratterizzato da una crema e una corposità forte, che invece non sempre appartiene all'espresso. Fatemi sapere se la pensate come me nei commenti e vi invito a iscrivervi al canale come sempre, lasciate un like a questo video e ci vediamo sabato prossimo per un nuovo video. Un saluto e alla prossima!